È l'anno 1177 a.C. Il sole del Mediterraneo non è mai apparso così stanco. La luce dorata che per secoli ha baciato le pietre levigate di Micene, le mura ciclopiche di Troia e le ziggurat di Babilonia, oggi sembra prefigurare un crepuscolo che non finirà mai. Questa non è la fine di un giorno, è la fine di un mondo. Immaginate di camminare lungo le banchine del delta del Nilo. Il calore è un sudario di piombo che schiaccia il petto. Sentite l'odore pungente del limo misto all'incenso che brucia nei templi di Ramses III. Ma c'è qualcosa di nuovo nell'aria, qualcosa di sbagliato. È l'odore del fumo che arriva da lontano, portato dai venti del nord. Un fumo che sa di biblioteche di argilla bruciata e di città che non esistono più. Per generazioni, l'età del bronzo è stata un miracolo di equilibrio. Un'era di giganti connessi da rotte commerciali invisibili. Lo stagno arrivava da montagne lontane, il rame dalle miniere rosse di Cipro, l'oro dalle sabbie della Nubia. Era un orologio perfetto, un ingranaggio di palazzi e scribi dove ogni chicco d'orzo veniva contato. Ma oggi gli ingranaggi si sono bloccati. Guardate le mani di un vecchio mercante nel porto di Pi Ramses. Le sue dita, abituate a toccare lapislazzuli e il lino più fine, tremano mentre stringono un amuleto a forma di scarabeo. Non guarda la merce. Osserva l'orizzonte marino. Là dove il blu incontra il cielo, le vele non sono quelle a lui note. Non sono le sottili navi dei Cretesi o i pesanti vascelli dei Fenici. Sono foreste di alberi neri che avanzano come un'eclissi meccanica. Sono i popoli del mare. Non vengono per commerciare, non vengono per negoziare. Arrivano come un incendio in una foresta secca. Dietro di loro, il mondo che conosciamo è già cenere. La civiltà ittita è crollata in un silenzio assordante. Le tavolette d'argilla di Ugarit, ancora fresche di incisioni, gridano richiami disperati che nessuno ha udito. Padre mio, le navi dei nemici sono già qui. Hanno dato fuoco alle città. Hanno fatto grandi danni. Padre mio, non sai che tutte le mie truppe e i miei carri sono nella terra degli Ittiti? Quel grido è rimasto impresso nel fango cotto dal fuoco della distruzione. Quel grido è ora il battito cardiaco dell'Egitto. Ramses III si muove nelle ombre del suo palazzo. Sente il peso della corona di smeraldi, ma sente ancora di più il peso di essere l'ultimo pilastro rimasto in piedi. Intorno a lui, il grande verde, il Mediterraneo. È diventato un cimitero di civiltà. I messaggeri non arrivano più. Le carovane sono state massacrate tra le dune. Il bronzo, il metallo che ha definito un'era, sta diventando raro, prezioso, inutile contro la massa d'urto del caos. Il silenzio nelle strade di Tebe è innaturale. Non è pace, è l'attesa del carnefice. Una madre stringe il figlio contro il petto nudo, sentendo il calcare ruvido della parete di casa. Non sa nulla di geopolitica. Non sa nulla del crollo delle catene di approvvigionamento. Sente solo il rombo lontano di tamburi di guerra che non battono come quelli dell'Egitto. È un ritmo irregolare, selvaggio, che sa di ferro e disperazione. L'età del bronzo non sta morendo per una singola ferita, sta morendo per 1000 tagli. Terremoti che hanno scosso le fondamenta dei palazzi, carestie che hanno reso il grano più prezioso dell'oro e ora questa marea nera di navi che punta dritta al cuore del Nilo. Il Mediterraneo è un crogiolo sul punto di esplodere e l'Egitto è l'ultima camera stagna. Mentre il sole affonda nel deserto, trasformando il Nilo in un nastro di sangue, Ramses ordina che ogni uomo sia armato, anche i vecchi, anche i bambini. Perché se l'Egitto cade, non resterà nessuno a raccontare che un tempo l'uomo toccò le stelle con dita d'oro. Prima delle spade venne la polvere. Prima del sangue venne la sete. Per capire come un impero millenario possa scricchiolare fino a frantumarsi, non bisogna guardare le mappe dei generali, ma le crepe nel fango secco lungo le rive del Nilo. Il clima, il dio silenzioso che nessun faraone può corrompere, ha deciso di voltare le spalle all'umanità. Per decenni, le piogge nel cuore dell'Africa sono mancate. Il Nilo, l'arteria pulsante che pompa vita in ogni pollice di sabbia egiziana, ha smesso di esondare con la sua antica generosità. Immaginate la disperazione di un contadino di nome Hori. Le sue mani sono croste di terra e calli.
I suoi occhi sono arrossati dal riverbero di un sole che non offre tregua. Guarda il suo campo. Una scacchiera di argilla screpolata che sembra un mosaico di ossa. Non c'è fango fertile quest'anno, solo polvere che scricchiola tra i denti e il pianto sommesso dei suoi figli, i cui ventri sono gonfi di fame. L'Egitto non è solo. In tutta la mezzaluna fertile il cielo è diventato un forno di ottone. In Anatolia il potente impero ittita, l'unico vero rivale di Ramses, implora aiuto. Abbiamo recuperato le loro lettere. È una questione di vita o di morte. Chiedono grano, chiedono cibo, chiedono speranza. Ramses III, in un ultimo atto di nobiltà imperiale, invia navi cariche di cereali verso nord, ma è come gettare una goccia d'acqua in un incendio boschivo. La struttura stessa della civiltà sta evaporando. Senza cibo le città diventano prigioni. Senza commercio il bronzo svanisce. E senza bronzo la difesa dell'ordine diventa impossibile, ma il peggio deve ancora manifestarsi. Mentre le carestie svuotano i granai, la terra stessa comincia a tremare. Una serie di terremoti catastrofici, una tempesta sismica durata decenni, colpisce il Mediterraneo orientale. Guardate le mura di Gerico, di Ugarit, di Micene. Non cadono sotto i colpi di un ariete, ma sotto la forza brutale della tettonica. Massi enormi si sbriciolano. Tetti di cedro crollano, schiacciando gli scribi ai loro banchi d'argilla. In una sola notte, città che avevano resistito a secoli di assedi diventano cumuli di macerie fumanti. È in questo vuoto di potere, in questo mondo ferito e affamato, che emergono loro. Le ombre del mare. Non immaginatele come un esercito regolare. Immaginatele come una marea umana spinta dalla più cupa disperazione. Sono i profughi di un mondo in fiamme, trasformati in predoni dalla necessità di sopravvivenza. Vengono dalla Sardegna, dalla Sicilia, dalle isole dell'Egeo, dalle coste frastagliate dell'Anatolia. Portano con sé le loro famiglie, i loro carri, i loro averi. Non cercano tributi, cercano una terra dove non moriranno di fame. E hanno capito che l'Egitto, nonostante le sue piaghe, è ancora il granaio del mondo. Osservate una clip immaginaria nella vostra mente. Una piccola flotta da ricognizione egiziana pattuglia lungo le coste arse della terra di Canaan, la porta dell'Egitto. Il capitano della nave, un veterano con il volto segnato dalle battaglie, vede qualcosa che lo gela. Sulla riva non ci sono solo guerrieri con scudi rotondi ed elmi piumati. Ci sono donne che spingono pesanti carri trainati da buoi e maciati. Ci sono bambini che camminano scalzi tra le rocce taglienti. Dietro di loro non lasciano guarnigioni, lasciano solo cenere. Le grandi città-stato di Canaan svaniscono una ad una. Ashdod, Ashkelon, Hazor. I loro templi sono profanati, i loro re passati per le armi. La notizia raggiunge Ramses come una sequenza di pugnalate. Ogni messaggero porta il nome di una città morta. Il re degli Ittiti è fuggito, Cipro è stata saccheggiata, il fuoco ha divorato la costa. L'Egitto si ritrova improvvisamente solo. Gli alleati di ieri sono fantasmi. I partner commerciali di un tempo sono scheletri sotto le macerie. Il sistema internazionale dell'età del bronzo, la prima vera globalizzazione della storia, si è disintegrato. I porti sono silenziosi, le rotte carovaniere interrotte. L'unica cosa che si muove è questa massa d'urto di popoli senza nome che preme alle porte del delta. Ramses III capisce che non può più limitarsi a guardare. Se non ferma la marea ora, il Nilo diventerà la tomba della sua dinastia. Ordina la mobilitazione totale. I templi vengono spogliati dei loro tesori per forgiare punte di freccia. Contadini come ori vengono strappati dai loro campi secchi. E un arco o una lancia di scarso bronzo viene spinta nelle loro mani. L'aria si riempie del rintocco metallico delle fucine che lavorano giorno e notte. Il fumo nero dei forni fusori oscura il sole di Tebe, creando un'eclissi artificiale che riflette l'oscurità del momento. L'Egitto trattiene il respiro. Lungo le rive sabbiose del delta, migliaia di uomini aspettano, fissando un orizzonte che rigurgita navi nemiche. Sanno che ciò che sta per iniziare non è una battaglia per la gloria. È una battaglia contro la cancellazione dalla memoria del tempo. La fine dell'età del bronzo è arrivata.
e porta con sé il suono delle onde che si infrangono contro gli scafi neri degli invasori. L'anno è l'8° del regno di Ramses III. L'aria nel delta del Nilo non è più fatta di ossigeno, ma di fumo, sudore e terrore metallico. Le acque, solitamente placide e rassicuranti, sono diventate una trappola mortale. Non c'è più tempo per preghiere sussurrate nei santuari ombrosi di Karnak. Ora, l'unica divinità che conta è Sekhmet, la dea leonessa della guerra, il cui respiro è il vento del deserto che brucia i polmoni. Ramses non aspetta che il nemico sbarchi. Sa che se i popoli del mare toccano terra con i loro carri e le loro masse indisciplinate ma feroci, l'Egitto è perduto. Ha trasformato le bocche del Nilo in una rete di acciaio e bronzo. Immaginate la scena. Migliaia di arcieri egiziani, i leggendari bowmen, sono appostati lungo le rive, nascosti tra i canneti di papiro che solitamente ospitano solo ibis e coccodrilli. Sono immobili, statue di carne e lino bianco, con le dita che stringono archi compositi tesi fino al punto di rottura. L'orizzonte si oscura. Le navi dei popoli del mare avanzano. Queste non sono le agili imbarcazioni che siamo abituati a vedere nei documentari soleggiati. Sono scafi pesanti, carichi di uomini che non hanno più nulla da perdere. Le prue delle loro navi sono ornate con teste di uccelli rapaci intagliate nel legno scuro, che sembrano puntare i becchi dritti al cuore dell'Egitto. Sentite il ritmo dei loro remi, un battito sordo e sincopato che si scontra con il silenzio innaturale della riva egiziana. Poi un segnale, un lampo di bronzo lucido da una torre di segnalazione. Il cielo svanisce. Una nuvola nera di migliaia di frecce si alza dai canneti, oscurando il sole per un istante eterno. Non è un sibilo, è un ruggito. Le frecce egiziane con le punte temprate nel fuoco iniziano a piovere come una percussione letale e ritmica sui ponti affollati delle navi nemiche. Immaginate un guerriero invasore. Una freccia, impennata con piume di avvoltoio, si conficca a pochi centimetri dai suoi occhi, con l'asta che vibra con tale intensità da ronzare contro il legno grigio di sale dell'albero. Intorno a lui l'atmosfera di conquista evapora, sostituita dalla sinfonia caotica del bronzo che si scontra con il legno e dal frenetico tentativo di cercare riparo mentre l'età dell'oro del suo popolo inizia a frantumarsi. Ma i popoli del mare non si fermano. Spingono le loro navi verso l'interno, cercando disperatamente di approdare. Qui Ramses rivela il suo genio brutale. Ha ammassato le sue navi nelle correnti più strette, creando una barriera di legno e morte. I vascelli egiziani non si limitano a lanciare dardi. Usano pesanti rampini di metallo legati a corde di canapa. Osservate l'azione di un singolo equipaggio egiziano. Dirige la barca verso un vascello nemico più grande. I soldati lanciano i rampini. Le punte di metallo artigliano il legno nemico con uno stridore di schegge. «Tirate!» grida il comandante. Le navi collidono con un impatto che frantuma le ossa. È un combattimento corpo a corpo sulle acque agitate del delta. Il fumo delle frecce incendiarie comincia a riempire l'aria, trasformando tutto in una visione infernale. L'acqua del Nilo, fonte di vita, cambia colore. Diventa viola, poi scura, satura del sangue di migliaia di uomini. I corpi galleggiano tra i resti di chiglie distrutte. Un invasore tenta di arrampicarsi sulla riva fangosa, le sue dita affondano nella melma viscida. Sente il freddo di una lancia egiziana che gli trafigge la schiena. Muore con la bocca piena di fango del delta, la terra che sperava sarebbe stata la sua nuova casa e che invece diventa il suo sudario. Ramses III osserva tutto dalla sua nave ammiraglia. Indossa un'armatura dorata, ma il suo volto non riflette la luce del metallo. Per ogni nave affondata, un'altra sembra emergere dalla nebbia marina. Grida di guerra in lingue dimenticate si mescolano allo scoppiettio del fuoco. Alcune navi nemiche, colpite da giare di resina incendiaria lanciate dalle catapulte egiziane, diventano torce galleggianti. Uomini si gettano in acqua, appesantiti dalle loro armature di cuoio e metallo, affondando nel fango del fondale come pietre. Il delta è diventato un tritacarne. Non c'è onore qui, solo una disperata, animale lotta per l'esistenza.
Mentre la battaglia infuria, la marea comincia a volgere. Gli invasori, intrappolati tra banchi di sabbia che non conoscevano e la pioggia incessante di frecce, cominciano a cedere. Il panico serpeggia tra i ranghi dei popoli del mare. Ma per l'Egitto il prezzo della salvezza è incalcolabile. Le rive sono disseminate di migliaia di cadaveri e l'odore della morte rimarrà impregnato nei papiri per generazioni. La battaglia del Delta sta finendo, ma l'oscurità che ha avvolto l'età del bronzo non si è ancora diradata. L'Egitto ha vinto il suo giorno più sanguinoso, ma ha solo appena iniziato il suo lungo, doloroso addio alla gloria. Le grida della battaglia del Delta sono ormai un eco che svanisce, assorbito dalle sabbie implacabili del deserto. Ma la vittoria di Ramses III ha il sapore amaro del veleno. L'Egitto è salvo, sì, ma è come un uomo sopravvissuto a un naufragio solo per ritrovarsi su un'isola deserta, circondato dai resti del mondo che conosceva. Camminate lungo le strade di Tebe mesi dopo la grande carneficina. L'aria non pulsa più della frenesia dei mercati internazionali. Le botteghe che un tempo esponevano stagno della Cornovaglia o ambra del Baltico sono chiuse. Il silenzio è interrotto solo dal ronzio delle mosche che banchettano sui rifiuti. L'oro del faraone, un tempo considerato abbondante come la polvere, sta svanendo. Per pagare i soldati e gli scribi che mantengono in piedi l'amministrazione, Ramses ha dovuto saccheggiare i templi, fondendo statue divine vecchie di 1000 anni. È un sacrilegio che pesa sulle anime, un presagio di sventura leggibile negli sguardi bassi dei sacerdoti. Osservate ora un dettaglio microscopico nella vita di un uomo comune, un fabbro di nome Amenemet. Sta fissando il suo crogiolo freddo. Non c'è più stagno. Senza stagno non può più creare il bronzo. La lega che ha forgiato il destino dell'umanità per millenni è diventata un miraggio. Tenta di fondere vecchi strumenti, scarti di spade rotte, ma il risultato è un metallo debole, poroso, che si frantuma al primo impatto. È la fine di una maestria, il crepuscolo di un'arte. Nelle sue mani il segreto della forza si sbriciola come pane secco. Questa non è solo una crisi economica, è un crollo tecnologico. È come se oggi improvvisamente l'elettricità svanisse da ogni angolo del globo. L'Egitto sta vivendo il primo grande sciopero della storia documentata. A Deir el-Medina gli operai incaricati di scavare le tombe reali nella Valle dei Re incrociano le braccia. Non hanno ricevuto le loro razioni di grano. «Abbiamo fame!» gridano davanti al tempio. Immaginate la tensione. Guardie armate con lance di bronzo scadente che fissano gli operai che hanno costruito i monumenti per l'eternità. Il contratto sociale tra il Dio in terra e il suo popolo si è spezzato. Se il faraone non può garantire il pane, allora non è un Dio. La divinità sta sanguinando. Ma il colpo di grazia arriva dall'interno, dall'oscurità dei corridoi del palazzo. Ramses III è invecchiato. Il suo volto è una pergamena di rughe profonde che nemmeno gli oli più preziosi possono più levigare. Non sa che nell'harem, tra i profumi di loto e il fruscio delle sete orientali, si sta tessendo la sua condanna. La regina Tiè non vuole che il regno passi all'erede legittimo. Vuole il potere per suo figlio. Entrate nella camera reale nel cuore della notte. Il silenzio è assoluto, rotto solo dal respiro affannoso del sovrano dormiente. Un cospiratore si avvicina al letto del faraone. Stringe un rasoio di bronzo, uno degli ultimi pezzi di qualità rimasti nel palazzo. Il taglio è rapido, un bacio d'acciaio che squarcia la gola del dio vivente. Ramses non ha tempo di gridare. Il sangue inzuppa le lenzuola di lino finissimo, macchiando per sempre la purezza della corona. Non c'è un grido d'allarme immediato, solo il suono di passi che fuggono nelle ombre. L'assassinio di Ramses III è il simbolo perfetto della fine di un'era. Nelle settimane che seguono, l'Egitto sprofonda nel caos burocratico. I processi dei cospiratori, documentati in papiri che abbiamo recuperato, descrivono un mondo di magia nera, pozioni e tradimenti. La giustizia è lenta, brutale e inutile. L'autorità centrale è evaporata. Oltre i confini, i popoli del mare che non sono stati uccisi si sono stabiliti nelle terre di Canaan, diventando quelli che la Bibbia chiamerà Filistei. Il controllo egiziano sulle miniere di rame e sulle rotte del ferro svanisce.
L'età del bronzo è ufficialmente morta nel sangue di un faraone tradito. Il mondo che sorgerà dalle sue ceneri sarà più povero, più oscuro, più frammentato. Un'età del ferro sta per nascere, ma sarà un'età di barbari che camminano tra le rovine di giganti che non comprendono più. Le piramidi restano lì, sentinelle immobili di granito, a guardare un Egitto che non sarà mai più il centro del mondo. Il sole tramonta definitivamente su un'era che non tornerà mai più. In questo limbo temporale il vecchio mondo è già morto, ma quello nuovo non ha ancora un nome. Non sono più le grandi navi o i carri dorati a definire il presente, ma un silenzio che pesa come il granito delle statue abbattute. Poiché nessuno scrive più e le rotte sono interrotte, ogni villaggio diventa un'isola. La realtà del crollo socio-economico è troppo complessa da accettare. Così viene trasformata in una teologia del disastro. I popoli del mare non sono più profughi, ma demoni vomitati dall'abisso. Il bronzo è svanito e con esso la fiducia che teneva unito il mondo. Ma prima che l'oscurità diventi totale, guardate il tempio di Medinet Habu. Qui Ramses III fece scolpire i rilievi della sua vittoria. Osservate le mani mozzate dei nemici contate dagli scribi egiziani. Gli egiziani credevano che fissando quella vittoria nella pietra avrebbero reso eterno il loro successo finale. Si sbagliavano. Tra queste ceneri emerge un nuovo metallo. Osservate il fumo di una piccola fucina isolata nelle colline di Canaan. Un fabbro con gli occhi arrossati dal fumo denso colpisce un pezzo di minerale grezzo, scuro e informe. Ogni colpo di martello è un rintocco funebre per l'età del bronzo e un vagito di nascita per l'età del ferro. Il ferro è ovunque, è un metallo democratico e brutale, perfetto per un mondo di guerrieri che lottano per la sopravvivenza tra le rovine dei giganti. Oggi, osservando i resti di Ugarit o le mura ciclopiche di Micene, tendiamo a vedere il passato come un castello di carte abbattuto dal vento. Ma la verità è più scomoda. Quel mondo non cadde perché era debole, ma perché era troppo connesso. Guardate i vostri smartphone, le orbite dei satelliti sopra le nostre teste, i cavi sottomarini che trasportano gli impulsi del nostro mondo globale. Siamo convinti che la nostra complessità sia una fortezza, ma il 1200 a.C. ci urla che la complessità è, in realtà, un cristallo, bellissimo, ma incapace di assorbire gli urti. Se le navi dello stagno 3000 anni fa smisero di arrivare, mandando un intero continente nel caos, cosa accadrebbe oggi se il silenzio colpisse i nostri server o le nostre reti energetiche? Non serve un vulcano per cancellare una civiltà. A volte basta che gli ingranaggi invisibili che danno il domani per scontato smettano semplicemente di girare all'unisono. Siamo noi, come i re dell'età del bronzo, al picco della nostra prosperità, ciechi di fronte alle forze invisibili, climi mutevoli, catene di approvvigionamento che si spezzano, legami sociali che si sfilacciano, che stanno già preparando il nostro tramonto. Abbiamo davvero imparato a leggere i segnali della Terra o stiamo semplicemente ignorando i tremori del nostro tempo mentre brindiamo nelle nostre ville moderne? La fine dell'età del bronzo non è un capitolo chiuso della storia, è un battito sotto i nostri piedi, un monito che ogni impero, per quanto eterno possa sembrare sotto il sole, non è che un castello di sabbia in attesa della marea. Il silenzio che avvolse il Mediterraneo 3000 anni fa è lo stesso silenzio che attende ogni civiltà che dimentica i propri limiti. Perché dalle rovine del vecchio mondo l'umanità troverà sempre la forza di costruirne uno nuovo, ma il prezzo della rinascita è scritto nel sangue e nell'oblio di coloro che vennero prima.